Come non farti gli auguri con un sole così grande? Oppo l'aiuto! E' stacco! Tanti auguri Graziano! Bella grazia, auguri! Ciao, salve! Auguri Graziano, ci fanno passare! Auguri, auguri, auguri! Auguri Graziano! Ciao Graziano, tantissimi auguri, speriamo di rivederti presto, nel frattempo un bacio grande e buon compleanno! Ciao Graziano, tanti auguri, sei un artista spettacolare e meriti tutto il tuo successo, un bacio! Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Graziano, tanti auguri a te, auguri! Se ne volce, tanti auguri Graziano! Ciao Graziano, buon compleanno! Volevo approfittare per ringraziarti per avermi aiutata a scovare in me una femminilità che non sapevo di avere. Un bacio! Ciao Graziano, auguri! Buon compleanno! Buon compleanno al migliore e febole dell'universo! Tanti auguri Graziano! Ti ricordi, questa foto è una delle più belle! Un abbraccio, ci vediamo il 21 ottobre! Tanti, tanti, tanti auguri di buon compleanno! Un grosso abbraccio dalla Sardegna! Ciao! Graziano, dietro di me, la Merigo Vespucci! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Graziano, happy birthday to you! Ti auguri da mano! Ciao Graziano, stavo pensando ad un modo originale per farti gli auguri. Ad esempio avrei potuto cantarti una canzone stile Happy birthday Mr. President, ma io non ho la voce di Marilyn, non sono nemmeno bionda e poi ad un artista del tuo calibro sarebbe stato davvero un insulto e quindi no. Potrei dirti qualcosa del tipo ti auguro di realizzare tutti i tuoi desideri e di raggiungere tutte le mete che ti sei prefissato, ma anche questo probabilmente non è molto originale. E quindi mi è venuta in mente una persona a te tanto cara che diceva ma l'impresa eccezionale da Miretta è essere normale e quindi in maniera veramente normale ma con il cuore ti dico buon compleanno. A presto! Ciao Graziano, dalla tua Puglia e da me Maria Antonietta un grandissimo abbraccio e tantissimi auguri di buon compleanno! Ciao Graziano, sono Federica, ti faccio tanti tanti auguri di buon compleanno. Un bacio! Ciao Graziano, sono Federica, volevo farti i miei più sinceri auguri di buon compleanno e se ti trovi a passare in abbraccio saremo davvero felici di ospitarti. Un bacione! Ciao Graziano, ti faccio i miei più sinceri auguri di buon compleanno e cento di questi giorni, anzi mille di questi giorni. Ciao, un abbraccio! Ciao Graziano, volevo farti tanti tantissimi auguri di uno splendido compleanno e che tu possa festeggiare questa giornata nel miglior modo possibile. Ciao ciao! Ciao Graziano, ti faccio tanti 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 auguri di buon compleanno e almeno per oggi stacca, riposa, ti diverti, ti fai ciò che preferisci. e niente, ti saluto, un bacione! Ciao Graziano, tantissimi auguri di buon compleanno, sei grandissimo! e ti mando un bacione! Buon mio cuore, dimmi ancora cosa ho visto, canta forte, nel dolore di toccare, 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 che ogni notte sono